Dopo 6 anni il tasso di disoccupazione in Spagna scende sotto la soglia simbolica del 20%. Nel terzo trimestre si è attestato al 18,9%, ossia 4,3 milioni di senza lavoro. Il secondo dato peggiore d'Europa dopo la Grecia. A creare posti di lavoro è il settore dei servizi, in particolare il turismo, che ha registrato un balzo del 10% nei primi 8 mesi dell'anno. Ma il calo del tasso di disoccupazione è dovuto anche al lavoro precario. Più della metà dei nuovi contratti firmati nell'ultimo anno è a tempo determinato. Il tasso di lavoro a termine è del 27% nel terzo trimestre, il più alto da fine 2008.